Norfista Diaz, Pordenons, insomma giochiamo in casa, Federico. Sì, giochiamo in casa, è stata una bellissima gara, tra l'altro devo dire il mezzo lo conosciamo perché ormai sono più gare che corriamo questo Nissan, oggi era un weekend bellissimo per noi perché la macchina andava veramente bene, abbiamo trovato subito il feeling, peccato, devo dire veramente peccato, 3 km dalla fine un problema elettrico ci ha fermati e ci ha fatto perdere quei 7 minuti dove giocavamo il terzo posto di classe, dove ci tenevo particolarmente perché oggi ce lo meritavamo. Senti Federico, il tuo programma stagionale è basato su tutte e 6 le gare del campionato? Mi piacerebbe farle, siamo in programma in corso, potrebbe essere che il mondiale quest'anno cedo il posto a un personaggio giusto che insomma amichevolmente, forse per impegni più che altro lavorativi, ma se no sì, se posso mi piacerebbe fare tutte le gare. Grazie Federico, Paolo Pasian, Federico Crozzolo, consegniamo le medaglie. E ora la volta di Roberto Bozzano, Polaris, Razor 1000. Roberto, possiamo dire che la classe non ha età, ecco, io non dico niente sull'anagrafe, ma sei un grande. Avete capito bene? Ecco,